Platinetto Non dici mai Platinetto Non la faccio Ti ho detto che non la fai, è inutile Non mi inseguire, non la faccio Non la faccio perché non è che la posso fare a comando Sentiti in colpa Perché? Perché non la fai Non posso perché non è una cosa che decido io Secondo me dovresti Non è una cosa che decido io perché è lui che si impossessa di me Io divento impossessato Posseduto Nel senso che io vengo posseduo Minchia detto così è brutto Stendhal, la sindrome di Stendhal Kimmo te viene Ma perché? Marco Spiegaci qual è la sindrome di Stendhal Si so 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 Ma l'avrà scoperta un certo Ce l'aveva il signor Stendhal, Mario Stendhal Mario Eh si era di Era di Di padre austro-ungarico E di madre napoletana E la scelta era tra Mario e Ciro Stendhal E quello si chiamava Stendhal È una sindrome Che Prende atto Tutti si mettono in piedi Stendhal Stendhal E tutti si mettono in piedi Solo le persone di nome Hal Tipo Al capone dalla tomba Si alza Però uno cerca di fare scienza Cerca di fare comunicazione Cerca di Di insegnare qualcosa A voi che siete delle bestie Tu poi Sei nato torto E morirai testa di cazzo Oh understand Oh margine Questo è di pep Oh understand Oh understand Oh understand Non dite mai che siamo stati a letto Ma l'avete sentito? Non ero io raga Secondo me eri tu Imbroglione No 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 ti giuro che non ero io Sei un mentitoro Io mento sapendo di mentina Tu disegnavi pure il suo profilo E poi tapparmi in fogna Questa canzone si intitola Si intitola Hiddens Secondo me mi pettinano Queste cuffie Non lo so perché Scusa Marco Nessuno può vedere che sono caldo Non senti un caccio Wow Ti senti Uè ti senti Però ti senti molto basso Ti senti molto basso No Non sentono quals Con più Guidone che balla va Nel centro della tribu Poi l'ha preso in c***o E adesso non balla più La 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 E la Eh? Ti metto l'antipop Perché no facciamo rock Ed è antipop Capito? Quindi siccome facciamo Se era un pezzo pop Dovevamo toglierlo Vero? Certo Ciao sono il vostro StrangeBob di quanti è Senizio Platinetto Benvenuti a questi eroi bisogno Di questa puntata di Little Strange It's Limit Time Please don't make any sudden moves You don't know the half of the abuse Welcome to the room Serve un po' più di voce mia All my friends are eating Take it slow Wait for them to ask you you know Welcome to the room of people who were rooms of people that they love one day Dart away Just because we check the guns at the door Doesn't mean our heads will change And grenades You'll never love the psychopaths in an exit After all I've said Please don't forget All my friends are... Ah no c***o qua non c'è Ok Passami all'ultimo che qua non c'era Pronto? Ok Ok? Oh che c***o volete? Non li so fare i falsetti Me ne falle tu caso bravo E solo perché hai la voce da donna All that half of the abuse All my friends are eating Take it slow Ah ok quindi qua il ritornello devo cantare Cioè quello normale ok Eh ok allora non ho capito un c***o vabbè It looks like you might be one of us Ok Bravo Peppi Come era il c***o? Si arrivo Ahahahah